Come mi sentivo contento. Ampie, robuste piante, dall'ombre generose. Sotto di voi passeggiare, sognare casti ideali, dimenticare tutti i mali del mondo, miserie e debolezze, peccati e viltà. Tra voi, esseri puri della natura. Oh, com'è bello sentirsi libero cittadino solo nel cuore d'un giardino. Z-z-z. Che c'è? M'avvicinai donde veniva il segnale. All'angolo del viale una rosa voluminosa si spampanava sulle spalle in maniera scandalosa il décolleté. Non dico mica a te, facendo a quel gruppo di bocciuoli che sono sulla spalliera, ma non ne vale la pena. Magri affari stasera, questi bravi figliuoli, non sono in vena. Ma tu chi sei? Che fai? Oh bella, sono una rosa, non m'hai ancora veduta? Sono una rosa e faccio la prostituta. Te? Io sì, una rosa perché? All'angolo del viale aspetto per guadagnarmi il pane e fa qualcosa di male? Oh, che diavolo ti piglia? Pensi sia migliore i fiori insieme alla famiglia? Voltati dietro di te. Lo vedi quel gruppo di quattro personcine, due grandi e due bambine, due rose e due boccioli? Sono il padre, la madre con i figlioli. Se la intendono. Ebbene, tra fratello e sorella, il padre se la fa con la figliola, la madre col figliolo, che cara famigliola! È ancora miglior partito farsi pagare l'amore a ore che farsi maltrattare da un porco di marito. Quell'oca dell'Ortensia, senza alcun costrutto, si fa finire tutto da quel coglione del girasole. E vedi quei due garofani in fondo della strada come sono eleganti, campando alle spalle delle loro amanti, che fanno la puttana, come me. Oh, c'hai che casi strani, due garofani ruffiani. E lo vedi quel giglio all'ombra di quel tiglio? Che riattendendo è casta, lo vedi? È un pederasta. No, no, non più, basta. Oh mio caro, ci posso far qualcosa io? Se pederasta è il giglio, se puttana è la rosa, anche voi. Oh, che meraviglia! Lesbica è la vaniglia. E il narciso, quello stacchio di candore, si masturba quando è in petto alle signore. Anche voi, candidi. Rosei, vellutati, profumati, fiori. E la Via La Ciocca fa certi lavoretti con la bocca, fa nell'orsi fugace che v'è data. E la modestissima Violetta, beghina d'ogni fiore, fa lunghe processioni di devozione al Signore. Ma poi, all'ombra dell'erbetta, vedessi cosa mostra il Gelsomino. È la più grande vergogna corrompere un bambino, povero, lilli, misero, pasto delle passioni. Levai la testa al cielo. Per trovare un respiro. Mi sembrò dalle stelle pungermi, malefici bisbigli. Prono mi gettai a terra, bussando con tutto il corpo affranto e urlando: basta, basta! Ho paura. Dio, abbi pietà dell'ultimo tuo figlio. Trovami un nascondiglio fuori dalla natura.